how you live. Oh, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, you did. Is all I ever ask. Mirko Sbaragli, che volata e che piccola Sanremo. Sì dai, è stata una bella volata, una grande corsa, penso per me era il primo grande obiettivo stagionale e niente, anche con un po' di fortuna, con una grande squadra e con tante piccole cose siamo riusciti a portare a casa il risultato pieno. Il pubblico si attendeva un arrivo in solitaria e invece è arrivato allo sprint, e lo sprint di Mirko Sbaragli. Com'è stato questo finale di gara? Ma il finale, come anche l'anno scorso, è stato abbastanza convulso e alla fine ci siamo ricompattati con questi 20 corridori all'ultimo chilometro perché c'era un gruppettino che si era leggermente avvantaggiato. Diciamo, nelle volate serve anche un po' di fortuna, quando siamo 10-15 così magari un po' meno, però oggi è andato tutto bene, non avevo neanche una condizione ottimale, ho un po' di raffreddore, un po' di tosse, però magari a me i miei direttori sportivi me lo dicono sempre, a volte si vince senza avere una grande gamba, a volte con una grande gamba non si riesce neanche a arrivare sui podi. Oggi ne è stata la dimostrazione. Prossimi obiettivi? Ma noi andiamo sempre a correre per vincere, anche per portare riconoscimento a tutti i nostri sponsor e a tutto lo staff che abbiamo dietro. Però il mio prossimo grande obiettivo è il mese prossimo al Gran Premio Liberazione, dove spero di fare una grande gara. Poi la vittoria, se arriva bene, se non arriva pace. Prima vittoria stagionale, sicuramente c'è una grande dedica da fare. Ma io dedico questa vittoria a tutti i miei compagni e poi a tutti i miei amici a casa, a tutte le persone che mi stanno vicino durante gli allenamenti e durante anche periodi non proprio facili. But darling, I still catch a grenade for you. Throw my hand on the blade for you. I jump in front of a train for you. You know I'd do anything for you. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same.